il topo brigante il topo brigante è un poco di buono il topo brigante è roba da forca spaventa deruba è un gran malandrino e poi soddisfatto si gusta il bottino ha denti giallastri potenti e affilati a modi incivili rozzi e sgarbati galoppa veloce il topo brigante minaccia ed estorce davvero furfante le prota passeggia e saltella pimpante ma ecco che incappa nel topo brigante le prota si ferma e trema impaurita lui grida feroce ho la borsa ho la vita consegnami tutto ciocco animale se gridi ti avverto finirai molto male se strelli ti dico ti infilzo e ti stendo perché ciò che voglio io me lo prendo non ho molto cibo non è che ti imbroglio guarda anche tu solo qualche trifoglio ma che mi importa rispose il brigante che sia quel che sia io sono un furfante questo bottino sarà deludente mi sa che saprà di poco o di niente ma io sono un topo senza pietà e quel che dico quello si fa babbo scogliattolo va sul sentiero ma giunge al galoppo un possente destriero il topo brigante a spada levata si lancia fulmineo è un'imboscata ciambelle biscotti o crema di fico consegnami tutto fai come ti dico se gridi ti avverto ti infilzo allo spiedo sta attento codardo fa ciò che chiedo ti prego di credermi ho poco da darti è proprio così non voglio ingannarti nel sacco ci sono poche nocciole e io te le prendo che cosa ci vuole mi sa che saranno una vera schifezza non certo un pasto alla mia altezza ma io sono un topo senza pietà e quello che dico quello si fa arrancano lente le brave formiche calme e tranquille un gruppo di amiche ma ecco che giunge il gran malandrino in cerca del solito l'autobottino fermatevi orridi e stupidi insetti datemi frutta salame e dolcetti niente trucchi non ci provate o mi obbedite o finite schiacciate abbiamo soltanto una foglia per cena il topo l'afferra una foglia che pena sì solo una foglia fa il capo formica ma per noi è preziosa ci è costata fatica ma che mi importa dalle vostre fatiche per me siete solo delle ciocche formiche io sono un topo senza pietà e quello che voglio quello si fa il topo brigante continua a razziare spada alla mano senza esitare mosche dal ragno latte e fieno a volontà senza rimorsi e senza pietà insetti leprotti uccelli e ranocchi non hanno più cibo per i loro marmocchi sono sempre più deboli e perdono peso il topo al contrario sarà presto obeso un giorno il topastro ingroppa al distriero ferma una papera lungo il sentiero alto là dammi tutto ma ma tu non hai nulla dovrò divorarti mia cara fanciulla mi sa che sarai una vera schifezza un misero pasto una grande tristezza però sono un topo senza pietà e quello che voglio quello si fa il topo non sa che la papera ha un piano comincia a parlargli di un luogo lontano brigante io ho una cugina che sta in una grotta sulla colina biscotti dolciumi caffè panna cotta andiamo a trovarla lassù nella grotta di cibi squisiti ha una colma dispensa si va lì o mangi me pensa pensa ok bell'idea sali su paperetta ho molto appetito e anche un po' fretta salgono il monte senza esitazione curva su curva fino a destinazione la papera scende e si mette a gridare qua qua cuginetta ti vengo a trovare buongiorno cugina buongiorno buongiorno e la grotta ripete buongiorno cugina buongiorno buongiorno il topo domanda ne hai di dolcetti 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 la voce da dentro la grotta scandisce e il topo brigante goloso gioisce che buono dolcetti non mi parvero esclama il topo mollando il destriero la papera salta in groppa al cavallo lo ruba a quel ladro che forte che sballo con sé alle provviste che il topo ha rubato qualcuno le sogna là sotto nel prato gli animali l'aspettano pieni di fame in attesa di cibo di un tozzo di pane ma nella bisaccia del topo brigante c'è un sacco di roba è assai invitante gli amici del bosco si danno da fare accendono il fuoco per celebrare che bello una festa che cosa gradita e senza temere un o la borsa la vita e quanto al brigante lassù è titubante la grotta non sembra un luogo invitante mi sa che qui dentro ci rimetto la vita ma ecco che infine trova un'uscita ora è più magro e meno arrogante ha anche smesso di fare il brigante è solo un garzone di pasticceria spolvera spazza fa pulizia non ruba raccoglie le briciole sparse qua e là ne assaggia qualcuna che bontà non citizenship non non non